musica un po' d'arriva un po' d'arriva a Sitting france un po' d'arriva no più grande Ma vedete solo il roller tu? O vedete anche le scarpe? Allora Vedete solo il roller o anche le scarpe? Chi lì è? Passacarte, chi lì? Chi lì? Chi lì? Chi lì? Chi lì? Perchè che era più lungo il reso per io? Aspetta Allora Allora Basta Ah le vedo riflessa Pesce lì Pesce lì Pesce lì Pesce lì Pesce lì Pesce lì